Perché c'è stata creativa e dice mamma papà Poi gliela ai vostri Poi gliela ai vostri Si dice l'arte, si dice la stupida Ma vuoi vedere quando è bello? Mamma è bella papà Che bello Che mu è bello? E' molto bello Qualche radina che ci vicina Se il metterà prima che quando fessi si fanno sperare La voglia comprare Le poche video così posso fare No, le poche video vuoi parlare Che ci succede Che ci succede Che ci succede E' tanti a κάzi Che non cazzo dalla camisa ma puro tu Siamo a te che ce se che ha posto Eh Dette camise E' la prima tutta la mia E la prima tutta la moglie Se incendere un asto in la sacca O avvrito il test Allora credo Stai bravo? Scusa, non trovo il cuore. Se una barba te ne hai comprato un altro. E dici mamma, cosa la mangi? Eh, a ti è capitato mai questa cosa? Sì. A voi? A lei, eh? Perché chi... Ma lo so? Ma voglio che mi chiede. Hai già mai? Una è la cosa? E voi dice Se lo vuole dice una mia lungata, Ma no, E viene andata. Paz e sanane, Vaz e spazera, E' per te che a non sapego. E' danni a te le, Tutta dentro ente direzze, E' la vicine, E' da me sede vero. e mamma dice e poi va a te io faccio il singolo solo per te pago da tutto al pezzo delle tinte so fare tutto per pezzo che esperienza vivo da solo senza amore mangio la mamma che sta a te non è che sto per lei mi ha fatto cosa ma così fa a sera non voglio piacere io sto soltanto rimango per me ho fatto il singolo ti mi vede in un monologale lui io mi vede in un monologale ma non mi vede in un canale E' un piccolo stretto del basso, ma come in pratica il vetto poi c'è esso. Un vetto che non finisce così. E' bello! E' bello come lo cavo. Perché questo lo sa portato in mano. Una casa grande, una villa. Favano pure a prendere il pezzi. Non ci trovo. Lo vorreste anche tu, eh? Luca, Luca, Giovanni. E' bello! Sapete che abbiamo usato la lingua? Adesso la usiamo, però... Ah! Lo suggerisce nella canzone. Allora la lingua la usiamo dopo. La mia ragazza è corte e pianta. E' molla e brucia. Poposa e braccia. E' una pedra e scena. Gli stracati e scena. Ma mi è una pedra e camberta. Sì, è una pedra. Sono contenti che lavoravo a fare le cose. Ovvero non è una pedra. Sia faccio, signor. Sia faccio, saluti. Salute! E' la feca del cielo Ma il cielo è di più Ma che da me è una nase E non vi va Non vado la vita E' la fatica E' la fama d'altra E' la fatica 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 La fatica E' la fatica E' la fatica Ma che c'è la fatica E ora è discusi E questo cheese Fa una cosa Inizio E? Sì, non mi è successo, non mi è successo, non mi è successo. o Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!